Grazie Andrea e grazie a voi che siete qua di mattina presto a vedere tutti i talk, speriamo, e comunque a partire da questo di Valeria Cozzarini che ci racconta un progetto sostanzialmente, ci racconta un progetto fatto dai ragazzi con le biciclette e diciamo così, iniziamo subito, peraltro siamo onorati di avviare questa giornata, iniziamo subito con un tema che ci sembra molto interessante, che è il rapporto appunto tra bicicletta e territorio. In particolare si parlerà del territorio di Venezia Marghera e ci piace questo progetto perché appunto mette in campo tutta una serie di cose che noi pensiamo siano legate appunto alla bici, che poi vedremo anche negli altri talk, insomma avere dei ragazzi che amano girare con la bicicletta è sempre sicuramente una cosa molto emozionante. Per cui partiamo con Valeria Cozzarini, giochiamo in casa perché Valeria è una socia di Velostazione e Velostazione in qualche modo, forse, ma se lo spiegherà lei, ha anche ispirato un po' questo progetto, per cui insomma ci piace anche per questo. Valeria, vogliamo iniziare con le slide, ci racconti un po' come nasce questo progetto e che tipo di prodotto ci possiamo aspettare. Allora, grazie dell'invito, buongiorno a tutte e tutti. Il progetto si chiama Terraferma Gira e la parola chiave è girare, che in qualche modo mette insieme il fatto di andare in giro in bici e girare in termini cinematografici. Facendo un passo indietro, quindi, che progetto è? Il CIPS, Cinema per la Scuola, che è un ente che mette insieme il Ministero della Cultura e il Ministero dei Beni Culturali, si propone di finanziare progetti che sono mirati all'alfabetizzazione dell'audiovisivo. E fra questi bandi che loro emanano ce n'è uno in particolare che riguarda le scuole secondarie di primo e secondo grado. Poi la smetto con i tecnicismi, ma ci aiuta un po' ad avere una cornice rispetto a quello di cui stiamo parlando. E in particolare c'è una voce che si chiama Visioni fuori luogo. Questo filone dei bandi è dedicato a scuole che si trovano in aree periferiche, quelle che chiamano scuole di frontiera, ed è proprio mirato a dare l'opportunità ai ragazzi di proporci il loro sguardo sul territorio. Quindi l'idea era quella di creare dei piccoli cortometraggi. Beh, prima di entrare nel merito vi direi, vado avanti, un po' anche concettualmente perché la bici e il cinema, che cosa li lega, no? Quindi questa idea di girare, però c'è anche quindi il fatto di avere un mezzo che è abbastanza veloce da rendere tutto dinamico, ma che ci permette comunque di sentire ancora gli odori, di poterci soffermare. Oltretutto per gli adolescenti chiaramente è l'unico mezzo fino ai 18 anni, per loro è quello che li rende più liberi di muoversi, di esplorare il territorio e di andare in giro da soli. Lei è proprio una ragazzina, dopo la vedremo, ci racconta bene perché le piace andare in bici. Oltretutto poi nel cinema chiaramente ci sono dei film che hanno proprio la bicicletta come, diciamo, filo conduttore. E uno per tutti, Ladri di biciclette, cioè il grande capolavoro del neorealismo italiano.
Ma non solo, noi abbiamo fatto, piccolo inciso, abbiamo fatto una serie di proiezioni con 4 film proprio a tema bicicletta, per esempio uno è La bicicletta verde, e magari dopo ne parlerò se c'è tempo. E però c'è anche questa immagine che ricorre soprattutto nei film americani degli anni '80, per esempio E.T., dei ragazzini che vanno in bicicletta, ripreso poi adesso dalla serie che spopola fra i ragazzi che è Stranger Things. Vado avanti a parlare del progetto o... Sì, mi sembra interessante il fatto che lei, avete capito, sia una filmmaker, per cui ha una conoscenza anche della cinematografia, insomma, internazionale, e nello stesso tempo una docente nelle scuole medie, per cui ha messo assieme tante cose, diciamo così, anche della sua esperienza, e appunto la cosa mi sembra molto interessante anche perché è un avviamento non solo alla bici per i ragazzi, ma anche al cinema. Eh sì, poi di fatto appunto questi progetti vengono finanziati perché ci sia proprio un'introduzione al cinema, che non è così banale, nel senso che per ragazzini oggi che frequentano le scuole secondarie di primo grado non è banale parlare di linguaggio cinematografico, perché è vero che hanno i telefoni tutto il tempo in mano, però proprio inquadrature, tagli, plot, sono cose che invece riguardano il cinema in un senso più, come dire, quasi linguistico, e questo poi li aiuta anche poi a leggere, non so, i frammenti di video su TikTok, per dire, no? E per tornare poi al progetto, appunto tu parlavi del cinema, oltre alla realizzazione della webserie è importante anche, quindi oltre alla realizzazione di un prodotto concreto, è importante che ci siano anche altri momenti, soprattutto la formazione per gli insegnanti, perché l'idea è quella che attraverso questi finanziamenti si possa poi creare una buona pratica e quindi continuare a fare progetti in questo senso e come vediamo appunto i mattinè al cinema, cioè l'idea proprio di portare i ragazzi al cinema che come dicevo non è banale perché alcuni di loro non ci sono mai stati dentro una sala cinematografica. E quindi questa è un po' la costruzione del progetto e, e la webserie in particolare è stata creata attraverso tutta una serie di azioni che sono, allora, Zalab è un'associazione, una casa di produzione e associazione, spesso viene collegata ad Andrea Segre, ma in realtà loro fanno molte altre cose, tra cui appunto formazione a scuola e utilizzano questo metodo del video partecipativo. A me pareva particolarmente interessante nel nostro contesto perché parte dall'idea che siano i ragazzi a decidere in maniera poi democratica, che non è facile anche lì, quale strada scegliere, che cosa andare a filmare, come, eccetera. E quindi il progetto è stato costruito nella parte delle webserie, laboratori in classe, 6 classi, 3 della scuola Einaudi, 3 della scuola Salvo d'Acquisto, quindi Marghera Mestre, 3 e 3, 8 incontri, scusate, 8 ore, 4 incontri, che comunque sono pochi, quindi anche i docenti hanno dovuto un po' fare la loro parte. E la sigla è stata creata da 2 animatrici di Animarte, una è qui con noi, Elisa Bonandin, e che hanno fatto questo bellissimo laboratorio, dopo vedrete nel video qualche frammento. Io l'ho chiamato Rotolab perché nasce un po' dall'idea di fare un rotoscoping. È tanto complesso questo progetto, fermami quando mi dilungo troppo. La colonna sonora è stata realizzata sempre in un laboratorio da un mio collega che si occupa di musica per il cinema
e il montaggio adesso lo stanno facendo 2 classi del liceo Guggenheim di Mestre. Grande partenariato. Sì. Io andrei subito a vedere questo teaser perché spiega molto bene anche un po' quella che è la forma, poi il linguaggio che è stato utilizzato, animazioni, eccetera. Prego. Piace andare in bici oppure no? Sì, mi piace molto andare in bici perché è molto comodo e vado più veloce rispetto che andare a piedi. Scena 1, prova 1. Aspetta, voi cosa ne pensate? Sai guidare la bici? Sì, io quando di banda da 7 anni io guido la bici, anche io c'è anche uno in bici ora. Bene, già da queste poche immagini mi sembra di poter cogliere questo grande carattere così esplorativo, no? Cioè che i ragazzi esplorano linguaggi, quello cinematografico, esplorano il territorio, no? Cioè, ed esplorano un po' anche forse se stessi e la società che vivono. E dici un po' cosa queste 6 puntate diranno sostanzialmente, quali sono i messaggi che possono essere tratti da queste 6 puntate che farete? Sì, quello che volevo chiedere è se si può mandare l'altro video in loop, grazie. Quello che è emerso in maniera così preponderante, diciamo che siamo partiti con l'idea della bici, poi chiaramente sono venute fuori le idee dalle classi e le abbiamo accolte. Quello che è emerso è forse il bisogno di dialogare con le persone adulte, di capire, di parlare un po' di più con loro, di capire come vivono il lavoro. È venuto tanto fuori il tema del lavoro e da un altro lato 2 classi su 6 hanno fatto uscire il tema del bullismo. E questa cosa da un lato non mi ha stupito perché vivendo la scuola tutti i giorni è un tema che ci interroga quotidianamente e che è anche molto collegato poi ai social, eccetera, quindi anche il cyberbullismo. E però appunto è stato interessante, io mi sono anche un po' imposta a un certo punto, cosa che non bisognerebbe fare, però mi hanno chiesto ma loro possono portare le telecamere a casa perché cioè il luogo d'elezione per molti è la camera dove stanno da soli. E io lì mi sono imposta dicendo che vabbè, non mi fidavo, poi in realtà era più un'idea di provare invece a uscire e usare questo progetto proprio per uscire un po' appunto da quella comfort zone e di uscire a esplorare quello che può succedere nel momento in cui incontro l'altro.
è venuto fuori tantissimo che ai ragazzi piacciono i parchi da morire, quindi il parco della Bissuola, il parco di San Giuliano, il parco Catene e tutti volevano il parco del Piraghetto. E quindi poi alla fine il prossimo progetto lo farò sui parchi perché volevano tutti andare lì. Però secondo me come dire, è stato un loro bisogno sincero di avere spazi dove stare tranquilli fuori e di parlare anche appunto di questa cosa del bullismo. L'altra cosa che mi sembra molto carina è questa cosa per cui, cioè, voi non siete partiti con un plot, non avete, cioè, con una sceneggiatura, cioè, è stata tutta costruita man mano, no? Per cui è un lavoro, diciamo, che mi sembra proprio guidato sicuramente, ma nello stesso tempo anche molto libero, no? Cioè, per cui i ragazzi si sono sentiti, da quanto capisco, molto coinvolti in tutte le fasi, no? Cioè non sono stati portati a recitare, no? Hanno scritto loro in pratica tutto quello che riguarda questa produzione, e penso che questo sia anche una sorta così di buon metodo di apprendimento, insomma, di tante cose assieme, non solo appunto il mostrare, ma anche il creare e anche il partecipare, diciamo così, tutti insieme ad un progetto, no? Sì, credo che il valore di questo progetto stia proprio nel fatto che siamo partiti dall'idea che fossero protagonisti i ragazzi. Allora, appunto, spesso io vedo progetti che hanno altri tipi di caratteristiche, però dove appunto sono gli adulti a proporre un'idea, a scriverla e anche tra l'altro a dirigerla. E invece questa cosa di dare a loro le telecamere in mano e dire ok, prova tu, è chiaro che all'inizio chi non ha mai provato, appunto con queste telecamere, queste si chiamano DJI Pocket, e sono interessanti perché sono vicine al discorso sono vicine a come a tenere in mano un telefono, però allo stesso tempo hanno una stabilizzazione e hanno delle caratteristiche per cui l'audio può essere ripreso insomma in una certa maniera, eccetera. La prima cosa che fanno quando gli si dà la telecamera in mano è riprendersi o mangiarla o insomma è proprio avere un rapporto quasi fisico con questo oggetto. Però a partire da lì poi la seconda cosa è come giro la telecamera, perché sopra ha questa testina, questa camera che quando l'accendi guarda te, però poi c'è un modo per far guardare fuori. E già questo movimento, secondo me, è quello che cerchiamo un po' di fare. E chiaramente anche la musica, le animazioni, il fatto che appunto tutto sia stato pensato perché nasca da loro, secondo me è il valore del progetto. Poi è chiaro che avrà... siamo... e è chiaro che appunto non ci possiamo aspettare appunto una serie che ci coinvolgerà dall'inizio alla fine, è una serie appunto fatta da ragazzini di 13 anni e montata dagli studenti. Bello, mi sembra molto bello questa immagine del usare la telecamera prima di tutto per filmarsi, no? Ormai tutti si fanno un selfie appena hanno qualcosa in mano che riprenda, e poi girarla verso il mondo, verso gli altri. E penso che sia un po' questa l'immagine, no? Che emerge chiaramente da questo progetto. Tornando alla domanda precedente, rispetto al punto del fatto che era tutto in divenire questo progetto, com'è stato possibile, diciamo così, proporlo ad una istituzione, no? Come quella di un ministero, e com'è stato possibile poi che effettivamente sia stato selezionato e premiato? Perché, ecco,
forse ci si aspetta sempre che un progetto sia ben definito in tutti i contorni, e allora volevo capire un po' come si gioca anche in questa cosa, no? Di quanto deve essere definito, oppure se effettivamente abbiamo delle istituzioni che sono così avvedute che si fidano, diciamo così, di un progetto che è tutto in divenire, che probabilmente, cioè, non aveva neanche un'idea chiara di quello che sarebbe stato poi il risultato finale. No, chiaro, sì. E, diciamo che ci sono dei criteri nei bandi che sono in questo caso ben definiti, e uno dei valori che viene dato ai progetti è soprattutto la qualità e quantità di partner. E, per esempio in sala c'è Neda Furlan del CINIT di Mestre, che è uno dei partner. Partner sono state le Femmes du Cinéma, che mi hanno aiutato tantissimo con le proiezioni, e Animarte per i laboratori, Zalab, quindi la scuola di cinema Mazzacurati, spero di averli nominati tutti, ma ce ne sono tanti, sono 3 scuole, quindi questo riuscire a mettere insieme tanti soggetti che contribuiscono per il progetto è stato comunque un valore aggiunto. Viene richiesto soprattutto una capacità comunicativa, di produzione di materiali didattici e di obiettivi poi che siano appunto, che intersichino il discorso educativo didattico, ma soprattutto il cinema e l'audiovisivo, ecco, più in generale. Quindi questo è un po'... Per cui la credibilità, diciamo così, dei soggetti che propongono, che diventa in qualche modo garanzia di un prodotto che potrebbe essere appunto di interesse a livello anche nazionale. Questo mi sembra molto positivo. E volevo chiederti soltanto, su questa web serie, in cosa consiste sostanzialmente? Saranno delle puntate, degli episodi, sarà un'unica storia, sarà invece possibile vederla anche separatamente? Come funziona? Allora, sono 6 puntate, ogni classe ha pensato la propria, e la struttura un po', c'è la sigla che è comune a tutte le puntate, appunto è la sigla animata, dopodiché quello che le lega è un percorso fatto in bici da un luogo all'altro, e poi sono i luoghi appunto ad emergere in ogni singola puntata. Ci sono quelle che sono più fiction, quelle che sono più legate alle interviste. Ecco, poi sul contenuto ognuna ha un po' il suo quid. Sono girate tutte con lo stesso sistema, quindi quello anche un po' determina una coerenza, e più o meno anche avranno un po' la stessa durata. Il 3 giugno, non dovrei dirlo, ma è abbastanza certo, ci sarà la presentazione a Marghera al Teatro Aurora della webserie. Poi sono già finite, sono già prodotte. Sì, adesso le stanno finendo di montare, e quindi verso la fine appunto dell'anno scolastico saranno concluse. E poi Zalab ha anche una piattaforma online che si chiama Zalab View, e ci darà uno spazio per poterle vedere online, che è anche per i ragazzi. Poi Bene, quando dal si 3 giugno vedono... potremo vedere il risultato di questo lavoro, di questo progetto, che insomma ci sembra assolutamente molto interessante. Peraltro avevo già intuito molto, cioè qualcosa adesso in tutto quello che ha detto Valeria, secondo me è assolutamente di grande valore, per cui penso che sia insomma una produzione che merita ovviamente di essere vista, ma anche di essere capita per quello che sono i messaggi che lancia. E dicevi che si vedrà il territorio di Mestre e Marghera. E io penso al territorio più come, non solo come spazio fisico, ma anche come spazio sociale, e volevo capire appunto un po' di più, no? Se puoi anticipare quali sono i temi, no? Hai detto già qualcosa rispetto anche al bullismo, al rapporto con i genitori, al rapporto con gli adulti, e quali sono i temi che emergono eventualmente anche in questa esplorazione del territorio. Cioè, i parchi hai detto che li tratterete un'altra volta,
Quali sono gli spazi che sono piaciuti di più ai ragazzi? Sì, no, in realtà appunto prima scherzavo sui parchi, però alcune delle interviste le abbiamo fatte a catene proprio perché è stata una richiesta dei ragazzi, non proprio facile per noi poi arrivare fino a catene con i ragazzi. E, diciamo che vedendo un po' il materiale, il teaser l'ho montato io, vedendo un po' il materiale in maniera trasversale, emerge una quotidianità dei trasporti, dello spostarsi in bicicletta, perché poi spesso si partiva da domande che avevano a che fare con usi la bicicletta, che ricordi hai, che per esempio uno dei ricordi che spesso sia i ragazzini che gli adulti hanno è del momento in cui quando impari ad andare ti tolgono le rotelline, sei piccolo, ti tolgono le rotelline e il genitore o chi ti sta insegnando spinge la bici e poi a un certo punto ti lascia andare, no? Questo è un momento che è ritornato spesso. Il secondo taglio del cordone ombelicale, in pratica. Non lo so come mai, però è una cosa che proprio che in qualche modo secondo me indica anche quanto possa essere poi uno strumento di emancipazione il fatto di andare in bici, che questo è un pensiero mio, no? C'è quasi un atto di cittadinanza in qualche modo. E sono emerse tematiche legate al lavoro, ma non in termini, tra virgolette, sindacali, in termini proprio di come lo percepisci tu, che cosa ti fa stare bene, come arrivi al lavoro, qual è il senso del tuo fare quella cosa lì. Per esempio sono stati intervistati 2 librai, uno a Mestre e uno a Marghera, e loro proprio hanno parlato del perché fare il libraio a Mestre o a Marghera. Ecco, quindi una parte di umanità di questo territorio che sinceramente io vivendolo l'ho trovato molto interessante perché nel suo essere quotidiano in realtà non è per niente scontato né banale, ecco. Bene, penso che possiamo concludere. Mi sembra ancora una volta molto chiaro quanto la bici sia un veicolo non solo per muoversi, ma è un veicolo che ci porta a relazionarci con gli altri, a relazionarci con altri temi, a relazionarci con il territorio in generale. Complimenti, mi sembra un ottimo progetto, non vedo l'ora di vedere queste 6 puntate. Posso aggiungere una cosa? Io ho conosciuto Velostazione grazie a questo progetto qua, perché a un certo punto volevo che fosse uno dei partner del progetto e quindi poi ho scritto un'email, dopo un po' insomma, sono entrata nell'associazione, quindi personalmente mi ha anche portato a farmi conoscere Velostazione. Beh, penso che Velostazione sia particolarmente orgogliosa di tutto questo e vi ringraziamo e passiamo al secondo talk. Grazie.